la coppia va a vincolare Grazie. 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 Bravissima. Adesso riprenditi bene. Sì, sì. E goditelo. Sì. Per me puoi anche fermare. Bravo, Andy. Dai. Sì, sì. Tranquillo, stai pure lì, non c'è fretta. Sì, sì, sto lì. Ciao, ciao, ciao. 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 Grazie. Relax. Respira bene. Faccio bene dove metti i piedi perché ogni tanto c'è qualcosina che si spacca. Quindi sempre bene con le mani, robe belle. Grazie. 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 Adesso l'ho fatto. Bravo Andre. Bravo togli la coppia. Togli tutto, non so se lo può fare qualcuno. No Ido. Scusa? Niente. Vai togli tutto. Vai. Davide. C'è anche il moschettone in sosta. Sì sì. Eh ma tutto bello allora. Troppo facile così. Troppo facile. Tocca a te Ido. Il prossimo video è il tuo. Esatto. Mentre dormi. Esatto.